Siamo ad Andreis, un comune del Parco Dolomiti Friulane e anche della riserva della Fora del Cellina. Più precisamente ci troviamo sopra l'abitato di Bosplans, lungo il sentiero che ci porterà a visitare Forca Crows, un sito molto importante per la storia di queste vallate. Da Forca Crows poi potremo continuare fino ad arrivare alla Malga e all'omonimo monte. Questo sentiero regala scorci incredibili sui paesini sottostanti e sulle montagne che abbiamo dietro di noi, la catena del Monte Raut. Come vedete sono montagne molto aspre e si intravede anche la valle del Rio Susaibes, che è percorsa dalla linea Barci-Staroselo, una faglia molto importante che provoca lo scorrimento tra due corpi rocciosi. Un sito molto interessante da visitare perché ci spiega la storia geologica della nostra terra, almeno una parte della storia geologica. Stiamo entrando in un bosco di faggi, ci troviamo nel versante nord del Monte Fara. Questo lo rende ideale anche per escursioni in estate, proprio perché tende ad essere un versante un po' più fresco rispetto che l'esposizione a sud. Quando vengo a camminare in solitaria, quindi in silenzio, in queste zone spesso mi capita di incontrare animali selvatici. Ogni volta che arrivo qui cerco di immaginarmi le centinaia di persone che sono transitate in questo punto in passato. Ci troviamo in Forca Crows, è un punto estremamente importante per la gente di queste vallate perché è il passaggio che consentiva il transito verso la pianura, per commerci legali e anche illegali a volte in realtà. La strada vecchia del Cellina e del Colvera sono state realizzate a fine 1800, inizio 1900, perciò l'unico modo per queste persone di arrivare, di dialogare con le popolazioni di pianura era appunto transitare in questo sentiero. Forca Crows te lo racconta proprio perché in questa targa che c'è sopra di noi recita così: per questo valico passò e patì un millennio di storia della Valcellina. Proprio perché, per chi conosce il paese di Andreis ad esempio, le sue prime notizie storiche risalgono al 996 d.C., anche se c'è una leggenda particolare legata a questo punto. Si dice che da qui Attila, durante le sue incursioni nel 450 d.C. circa, arrivò in questo punto e, grazie a una nebbia che copriva l'abitato di Andreis, non lo vide e perciò lo risparmiò. Se questo fosse vero, vorrebbe dire che Andreis è ben più vecchio, avrebbe almeno 400 anni in più di storia, e di fatto però il primo documento parla della villa di Andreis, perciò un luogo con una chiesa e un borgo. Proprio per sfuggire alle incursioni di questi barbari, gli abitanti di pianura in passato si sono spostati nelle zone montane per trovare rifugio e protezione. Zone montane che, ricordiamo, erano abitate da una moltitudine di animali, tra cui i grandi carnivori, animali che al giorno d'oggi fanno spesso parlare di sé, e abbiamo, grazie ai toponimi dati dai nostri antenati, delle prove concrete della loro presenza in queste zone. Il sentiero alle mie spalle, che parte alle mie spalle, è denominato infatti il Troi del Lof, il Troi del Lupo, il sentiero del lupo, ma siamo alle pendici del Monte Jof che secondo alcuni deriva proprio dal termine Louf. Il Monte Lupo sopra Barci ce lo ricorda ancora e infine, per ricordare anche l'orso, nel versante sud del Monte Fara abbiamo le tane dell'orso. Perciò animali ben radicati nella storia di queste valli. Questo sentiero che parte alle mie spalle è un vecchio sentiero utilizzato in passato per raggiungere Malga Fara. È un sentiero non molto ben segnato, ma molto suggestivo, che attraversa alcuni punti del bosco veramente particolari e anche magici. Siamo giunti quasi alla fine di questo particolare sentiero, il Troi del Lof. Siamo in una zona un po' più aperta, ma subito ci rimergeremo nel bosco. Io in questa zona faccio spesso delle escursioni anche notturne
e di solito sono organizzate che partiamo e facciamo questo sentiero in salita di giorno e poi scendiamo quando il buio ormai ci ha circondati, ed è bellissimo vedere le differenze tra il giorno e la notte, ma proprio anche nel comportamento dei partecipanti, molto più attenti, più silenziosi, e in quei momenti lì riesci veramente a godere appieno della tranquillità di queste foreste. Questo bosco di faggi che abbiamo attorno a noi non è solo la casa di molti animali, ma sono stati utili, molto utili in passato anche per il loro legname. Dal faggio si ricava un eccellente carbone e difatti lungo questo sentiero possiamo anche leggere delle vecchie carbonaie nel territorio, queste piazzole dove venivano fatte queste cataste di legno per trasformarlo appunto in carbone. Ma la stessa Serenissima, nel periodo in cui Venezia era al potere, utilizzava una parte di questo bosco per ricavare il legno tanto prezioso per i remi delle loro barche. Siamo arrivati forse nel punto più suggestivo di questo sentiero. Siamo di fronte all'Andre del Fara. Questa cavità in passato è stata sicuramente una sorta di riparo per la gente che viveva di questa montagna, pastori, boscaioli e anche mercanti, come abbiamo detto. Molto importante anche perché, come vedete, c'è una piccola raccolta d'acqua, c'è un punto all'interno della caverna dove l'acqua piovana viene convogliata e quindi in queste zone carsiche dove l'acqua al suolo è poco presente era sicuramente una risorsa fondamentale. Qui l'acqua in tantissimo tempo ha lavorato, ha eroso ma soprattutto ha corroso la roccia per creare queste cavità che sono alla base appunto della mancanza di acqua che abbiamo in questo territorio, proprio perché quando piove subito percola all'interno del terreno per poi ricomparire molto più in basso rispetto a noi. All'interno di questa cavità è stata realizzata nel 1870 una sorta di vasca che raccoglieva l'acqua che veniva convogliata in questo antro proprio per facilitare l'approvvigionamento idrico. Pensate che altrimenti i pastori, gli allevatori, comunque chi viveva in questa montagna era spesso costretto a bere dalle lame, ossia quelle sorta di pozze create anche artificialmente, dove però si abbeverava anche il bestiame, e questo perciò era una problematica anche sanitaria. Mentre poter disporre di un'acqua sicuramente molto più pulita era assolutamente un vantaggio per le persone che comunque conducevano già una vita molto dura. Attorno all'acqua, attorno alle cavità si sono create negli anni, nei secoli, molte leggende. Una di queste, forse la più famosa, è la leggenda delle Anguane o delle Agane. Una leggenda che in ogni paese di queste valli prende delle connotazioni diverse. Alcuni dicevano che erano delle belle ragazze gentili, altri dicevano che erano delle vecchie streghe cattive. In realtà si diceva che potevano essere sia buone che cattive in base a come tu ti comportavi con loro. In alcuni casi però erano utilizzati un po' come spauracchio. Si sa, i ragazzi, soprattutto quando sono bambini, adolescenti, hanno la capacità di mettersi nei guai. E come i grandi carnivori erano utilizzati un po' come spauracchio, ossia stai attento perché altrimenti il lupo ti mangia nel bosco, anche le anguane stesse. Si diceva non andare nel bosco, non andare in quel ruscello perché ci sono le anguane che ti mangiano. Vedete come queste storie sono radicate nella nostra tradizione e secondo me è molto bello tenerle vive. Siamo giunti al termine di questo sentiero in mezzo al bosco che, come avete visto, è molto tranquillo, molto silenzioso ed ha anche la possibilità di pensare, di riflettere sulla nostra vita mentre si cammina, no? Come vedete siamo nei pressi di Malga Fara. Qui sopra a 200 metri c'è la Malga e sicuramente è una perfetta conclusione andare in Malga e gustare alcuni prodotti tipici prodotti dal Consorzio delle Valli e Dolomiti Friulane.